La notte del Bernabéu. Ci sono notti che segnano il destino di una persona, che aiutano a delineare il confine tra semplice campione o leggenda. Alex Del Piero ha vissuto una notte simile il 5 novembre del 2008 allo stadio Santiago Bernabéu di Madrid. Questa è la storia di quello che è accaduto in quei favolosi 93 minuti. È il 2009, la Juve di Ranieri torna a giocare la Champions dopo diversi anni di assenza. È una Juve operaia, dove a parte Buffon, Del Piero e un Nedved a fine carriera, non vi sono grandi campioni, ma è sicuramente una squadra che getta le basi per i futuri anni di dominio in Italia. L'accesso alla fase a gironi avviene attraverso il preliminare giocato contro l'Art Media Bratislava. Qui la Juve riesce ad imporsi facilmente, vincendo per 4-0 la gara di andata e pareggiando il ritorno per 1-1. Il sorteggio dei gironi non è dei più semplici e regala una corazzata come il Real Madrid in prima fascia, lo Zenit e il Bate Borisov a completare il gruppo H. La Juventus vince la prima partita soffrendo contro lo Zenit, pareggia incredibilmente la seconda con il Bate Borisov e vince in casa contro il Real Madrid con uno splendido gol di Del Piero e il raddoppio di Amauri. In questo momento si trova a 7 punti, uno in più delle Merengues. La prossima sfida al Santiago Bernabéu vede le due formazioni affrontarsi per contendersi il primo posto nel girone. La Juventus si schiera con Manninger in porta, Mellberg, Le Grottaglie, Chiellini e Molinaro in difesa, Nedved, Thiago, Sissoko e Marchionni a centrocampo, in attacco Del Piero e Amauri. Il Real risponde con la formazione tipo con Raúl, Van Nistelrooy in avanti, Sneijder a metà campo e l'ex di turno Cannavaro a governare la difesa. I Blancos iniziano assaltando a più riprese la difesa bianconera, ma impensierendo Manninger solo con due velleitarie conclusioni da fuori area, da parte di Diarra e Guti. Al 17° del primo tempo l'equilibrio viene rotto. Viene un contropiede della Juventus, la transizione viene gestita da Marchionni, che lascia il pallone al suo capitano, Alessandro Del Piero. Alex punta alla porta, davanti a sé al suo ex compagno Fabio Cannavaro. Anziché cercare il dribbling, decide di spostarsi la palla sul sinistro e con un colpo preciso d'interno aggira le gambe del difensore azzurro e indirizza la palla all'angolino, dove Casillas non può arrivare. È l'1-0 juventino, una doccia gelata che colpisce tutti i supporters del Madrid. Alla ripresa del gioco, il Real riprende a governare il possesso della palla e ha con Sergio Ramos una colossale occasione per riaprire la partita. Ma il tiro del difensore madrilegno finisce di poco sopra la traversa. La Juve si difende con ordine, concedendo un possesso palla sterile agli spagnoli. Nel secondo tempo la musica non cambia. Le Grottaglie e Chiellini, con interventi ruvidi ma regolari, limitano Raúl e compagni. Schuster, l'allenatore dei Blancos, tenta di invertire la tendenza e inserisce un giovane Gonzalo Higuaín per un deludente Wesley Sneijder. Esattamente 2 minuti più tardi le cose per il Madrid si complicano maledettamente. Vi è un'incursione di Sissoko. Cannavaro interviene e commette fallo. Siamo a una trentina di metri dalla porta di Casillas. Alex si concentra, guarda la barriera e fissa il lato sinistro della stessa. Vi è posizionato Chiellini. Del Piero prende la mira e tira esattamente dove si era posizionato il suo compagno, che nel mentre si era spostato. La palla compie una traiettoria perfetta e si infila alla destra di Casillas. Il Bernabéu rimane in silenzio per un attimo, quasi contemplando ciò che è appena accaduto. I tifosi giuventini, al contrario, cantano e gridano di gioia, inneggiando al 10 bianconero. Il Real Madrid è alle corde, attacca in maniera confusa, non creando particolari pericoli alla retaguardia juventina. Addirittura, sempre Del Piero, ha l'occasione per completare una clamorosa tripletta, ma il tiro di sinistro finisce di poco a lato. È il 93°, Ranieri richiama in panchina il suo eroe. Alex guarda in alto contemplando lo stadio. Inizialmente viene applaudito solo dai suoi tifosi, ma poi anche los aficionados del Madrid si alzano in piedi per omaggiare una leggenda. Alex dal canto suo è quasi incredulo, scombussolato da un omaggio inaspettato. Si dirige verso la sua panchina gustandosi quella che probabilmente è una delle emozioni più grandi che ha vissuto durante la sua carriera. Real Madrid, Borussia Dortmund, Germania. La carriera di Alex è costellata di partite illuminanti. Qual è la tua preferita? Scrivilo nei commenti in basso.